CABU è un festival che è nato nel 2017 grazie all'intervento della Proloco. Nasce dal desiderio, dal sogno di noi pochi ragazzi, perché all'inizio ne eravamo davvero pochi, di dar per un giorno vita al centro storico. Noi ci auguriamo soprattutto di riuscire a rivedere questa luce che in realtà si scorge a tratti solo negli eventi estivi, perché ci crediamo, ci stiamo mettendo tutte le forze, tutta la nostra esperienza e vogliamo dare visibilità ma soprattutto nuovo coraggio alle prossime generazioni, perché invece di andar via, ritornare e restare dove poi il cuore è, il cuore resta.